Sì, ma tu sei abbastanza grande per scuola. Mamma mia come l'avete male quella torta! L'avete male! Calla! Viva! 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 Vieni qua! Viva! Ti faccio nato? Un zeppolo. Aspetta, ma anche lui. Aspetta, lui. Guarda chi le stanno? Stringete! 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 Luigi! Vieni qua! Luigi! Vieni qua! Ma prima tu sono... Non fanno andando! No! No, no, no! Così! Alberto! Vieni qua! Vieni qua! Aspetta per tutti! Fate un applauso al pubblico! Ragazzi! Ragazzi, la torta pesa qua! No, no! Bravi, Bravi! Amen! Amen! Ciao! Ciao!